Ragione e istinto Ragione e istinto Ragione, ragione Ragione, dov'è la ragione? Dov'è la ragione? Siamo onipotenti Superbo è il nostro volo lassù Per nulla Tutto è recito Tutto è recito Amiamo la lussuria La cupidigia L'avarizia L'accumulo di denaro Tutto è lecito Tutto è lecito Amiamo gli onori Il potere Tutto è lecito Tagione e iscritto La cupidigia Grazie a tutti.